Stascia, Caradino, Mole, Diana, Sara, Sofia, Alfie, qui c'è Paolina, non si vede, qui c'è Sasha, qui c'è Glicia, qui c'è Lila, c'è tebola piena. Ciao. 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 Tempo zero. Pio, ma perché? Mugni, ce n'è per tutti, Pio. Ma state serene. Pio, ma perché? Pio, ma perché? Pio, ma perché? Qua sotto non piove. Pio, ma perché? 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 Pio, ma perché?